La segnalazione di un cittadino fanese acquisito ma innamoratissimo di Fano che ha deciso di risiedere in uno dei punti più suggestivi della città della fortuna ci porta in via dello squero che si affaccia sul porto canale e le colorate case che lo costeggiano. A rimestare l'animo del cittadino in pectore sono una o due panchine dei giardinetti che a seguito di una folta e prolungata permanenza di storni sono state rese inutilizzabili ormai da diverso tempo visti gli strati di escrementi lasciati dai pennuti residenti. Uno spettacolo poco edificante che accende subito lo sdegno del fanese acquisito. Rimango un attimo deluso per quello che non c'è attenzione sui piccoli particolari che sarebbero quelli che farebbero la differenza. La differenza viene data dai piccoli particolari. Questo è un particolare che se un turista in questi giorni, con questi giorni meravigliosi, è venuto a Fano e ha detto facciamo una passeggiata guarda là c'è un po' di verde, facciamo una passeggiata. Questo è uno dei posti più belli di Fano. Uno dei posti più belli di Fano. Si ritrova gli escrementi dei cani in mezzo al prato sebbene che io abbia donato i cestini al comune perché a questo non avvenga più e si ritrovano panchine messe in queste condizioni perché fortunatamente o sfortunatamente si sono fermati per una decina di giorni migliaia e migliaia di storni. Ma questo può succedere, arrivano gli animali, non è che siano pilotati, arrivano, hanno trovato dimora lì nei pini marittimi e poi dopo se ne sono andati. Loro se ne sono andati, ma hanno lasciato un ricordo che il comune di Fano, qualcuno degli addetti di Fano dovrebbe essere attentissimo a queste cose perché i particolari, ripeto, possono, un particolare può uccidere una poesia. Uno che viene qui è affascinato dalla rocca, è affascinato dal mondo che ci sono stati i romani, dal mare, tutto quanto, poi arriva a fare... Ecco, in quel momento lì Fano non è più Fano, Fano è un posto pieno di panchine, pieno di merda. Cioè, questo non è possibile. Questo io credo per chi ama come me Fano, che debba stare un po' più attento a queste piccole cose che fanno la differenza.